non mi dimenticare. Rosa di primavera, isola in mezzo al mare. Dopo la piazza principale di Corleto Perticara che lo ospitò 3 anni fa, anche la piazza di Viggiano ha accolto come merita la musica e la poesia di Francesco De Gregori, il cantautore romano autore di oltre 20 album da oltre 40 anni. Autore di brani celeberrimi, uno su tutti La Donna Cannone, che ha riproposto anche sul palco di Viggiano. E in faccia ai maligni e ai superbi, il mio nome scintillerà. E dalle porte della notte il giorno si bloccherà. Un applauso del pubblico pagante lo sottolineerà. E dalla bocca del cannone una canzone suonerà. E con le mani, amore, per le mani io ti prenderò. E senza dire parole nel mio cuore io ti porterò. E non avrò paura se non starò bella come vuoi tu. Gregori ha ospitato nel suo spettacolo anche suo fratello Luigi, in arte Luigi Grechi, con il cognome della madre, che ha scritto la celebre Il bandito e il campione, rivisitata live in chiave country. Ragazzi del borgo cresciuti troppo in fretta, un'unica passione per la bicicletta. In cui nei giorni nostri si è persa la memoria, una storia, altri tempi, di prima del motore, di quando si correva e cambiava per amore, ma fra rabbia ed amore resta già preso, e chi sarà il campione già si capisce. Migliaia le persone arrivate a Viggiano, che chiude così i festeggiamenti dedicati alla Madonna Nera, patrona delle genti lucane, veneratissima in regione e non solo.